Ciao, con questo video sto partecipando al concorso di Simil89, in cui dobbiamo mostrare la nostra borsa più i 5 oggetti che noi abbiamo sempre all'interno. In realtà di borsa in ottante vi faccio vedere la mia preferita, che è questa della Fergie, che mi piace tantissimo, non solo perché è gialla, che è il mio colore preferito, ma anche perché è abbastanza capiente da poter mettere dentro molte cose. Allora, cosa ho all'interno? Dunque, in primis questo borsello, al cui interno io ho portafoglio e chiavi di casa. Dunque, utilizzo questo borsello perché si sa, più una borsa è grande e più dentro non ci troviamo mai niente. E quindi, per evitare crisi isteriche, perché le chiavi di casa o le chiavi, qui dentro metto anche le chiavi della macchina, quindi per evitare che non trovi più le chiavi, le metto qui dentro, così lo vedo subito e so cosa c'è dentro. Poi, il secondo oggetto che ho sempre all'interno della mia borsa è il telefonino. Voi vedete questo cagnolino sopra, che purtroppo non è il mio, ma è quello che vorrei. E lo tengo qui per far compassione a mamma e papà, magari me lo comprano. E, vabbè, il telefonino nella mia borsa non può mancare. Poi, il terzo oggetto fisso è la spazzola. Perché la spazzola? Perché i miei capelli si scombinano subito e quindi devo provvedere e rimediare immediatamente. E quindi questo ci deve essere per forza. Poi, il quarto oggetto, che ho sempre, è la custodia degli occhiali. Perché quando si sporcano o quando piove si fanno le cocceline ho bisogno della pezzuola, che è qui dentro. E poi perché quando li tolgo così so dove metterli. So dove metterli e quindi questo. E poi, il quinto e l'ultimo oggetto, la matita per gli occhi. Quando sto fuori tanto tempo, non mi interessa se tipo il fondotinta non è più bello forte come messo all'inizio, ma non mi piace la linea sbavata nera sotto l'occhio. E quindi porto la matita in modo da poterla aggiustare. E quindi, questi sono i miei cinque oggetti. Spero vi piacciono e ci vediamo alla prossima. Ciao! Ciao! And I'll fly with you I'll fly with you